Countdown completato, luci accese, macchina in movimento, campionato europeo targato Orogel, prima prova. 1 Wauka, 2 Arazi Boko, 3 Donatello Sisu, 4 Vernissage Griff, 5 Visa S, 6 Probopi. In seconda fila 7 Stepping Spaceboy, 8 Zaria B, 9 Zlatan, 10 Zaffiro Top, 11 Chief Orlando, 12 Deimos Racing. Macchina che prende velocità, ma per lasciare i concorrenti partiti in questo istante. L'errore di Zlatan, Wauka e Arazi Boko alle prese, al largo Vernissage Griff, poi l'errore da parte di Stepping Spaceboy. Numero 7, Arazi Boko che si sistema in seconda posizione alle spalle di Wauka, in terza passa Vernissage Griff, 13,8 il lancio, quarto è Donatello Sisu avanti a Zania B. Arazi Boko che si presenta su Wauka al completamento del primo quarto di gara in 27,9. Wauka che è in vantaggio e ci rimane, costringe l'avversario a ritrarsi nuovamente alle sue spalle. Completamento dei 600, la mossa di Vernissage Griff che affianca Arazi Boko, il parziale in 42,7 davanti alle tribune. Vernissage che va a lato di Wauka, la copre interamente, ottiene il passi, è il nuovo battistrada. Giro di corsa in 56,9 per Vernissage Griff. Wauka è seconda, terzo e ancora Arazi Boko a precedere Deimos Racing. Il chilometro iniziale passato in 1:11,6 da parte del leader Vernissage Griff. Si scopre Arazi Boko a lato di Wauka, la copre interamente dalla corda Deimos Racing che cerca di tagliare fuori Zania B. Il completamento dei 1200 in 1:25,8, 28,9 di terza frazione, 14,2 la dritta di là e Vernissage a 4 chiare lunghezze di margine nei confronti di Arazi Boko. Poi Deimos Racing, Zania B, la retta arrivo per Vernissage Griff che si isola al comando. Vernissage Griff che è una dimensione tutta sua e viene a vincere in canter la prima prova del campionato europeo. Per il secondo ancora un ottimo Arazi Boko avanti a Deimos Racing, quarta Zania B, quinto Zaffiro Top. 1:53,2, 1:11,1 con ancora tanto di buono in mano per Vernissage Griff. Ovviamente goccia d'oro, doppio goccia d'oro alla guida e al training per il 6 anni da Varennes che porta in corsa i colori di Gennaro Riccio, la linea che torna a Via Riberti.